Mi chiamo Valentina e credo nell'amore. Ho 10 anni, sono caruccia e mi piace la riccissima candy candy. A scuola ci vado tutta giustata, poi magari ogni tanto mi sporco il grembiule perché le pizzette a scuola mia sono sempre estremamente farcite. Allora la bidellagina mi dice, bella, non ti preoccupare, che poi se lava la pizzetta, quella in quanto tale, è carica di farciume. Bisogna solo stare attenti a mozzicare. Io mi chiamo Gioge e ho 12 anni, alle ragazze ancora manco ci pensano, anche perché ho l'ormone a palle e pulso talmente tanto che l'odore mio dà pure fastidio al cane. Con i miei amici ci divertiamo a spararci per finta, con i pistoli giocattoli, a menarci, facciamo gli indiani, cowboy, zorri, messicani, rambo, pam, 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 e poi mi padre mi dà i due soliti sganassoni e me ne vado a letto. Mi chiamo Valentina e credo nell'amore. Ho 16 anni e a una festa ho conosciuto uno che è un incrocio tra Simon Le Bon e l'operaio che ha fatto il controsoffitto a casa mia. Io sono un po' più alta di lui, però mi piace un sacco. Ciao, piacere, mi chiamo Giorgio. Valentina. Ammazza quanto si carucciò. Grazie, ma perché ti sei messo tutto sto profumo? Perché se sente. Ehmè. Ehmè perché io attraverso il mio profumo vorrei comunicare che sono un uomo che non deve chiedere mai. Ah, quindi deve usciterlo, devo chiedere io? E sarebbe meglio, sì. Andiamo bene, andiamo. Mi chiamo Valentina e credo nell'amore. Con Giorgio ci siamo fidanzati. Mamma mia quanto è bello. Insomma, son meglio io. Però a me mi piace il suo carattere introverso, il suo modo di fare. Mi piace. Amore. Amo. Però secondo me parla un po' troppo quando fa l'amore. Oh, ti piace? Ma quanto ti piace? Ascolta un po', io son manding africano e tu sei la mia geisha. A parte i suoi evidenti problemi di orientamento geografico, a me Giorgio mi piace tanto. E stare insieme a lui è fico, è fico, è divertente. Oddio, non è il tipo che ti regali i fiori o l'anello, no, quello no. Per i miei 18 anni ha fatto l'abbonamento allo stadio. Però è tenero. Una volta ho provato addirittura a dedicarmi una poesia scritta da lui. Se ti bacio divento paunazzo. Mi sudano le mani e divento pazzo. Ma proprio questo è il mio sollazzo e quindi amore... Ecco amore, va bene così, benissimo, molto, molto bella. Bella? Sì, sì, sì. Allora te ne scrivo un'altra. No, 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 come avessi accettato. Mi chiamo Valentina e credo nell'amore. Mi ha chiesto di sposarlo. A momenti casco dalla sedia. Fin da piccola vedevo i film americani con quelle belle storie d'amore e mi emozionavo. Io so fatta così. Mi sento come Giulia Roberts. L'abito bianco con il velo. Gli anelli con i nostri nomi. Il viaggio di nozze, amore. Amore è un cazzo. Sposarsi è un passo obbligatorio, è una cosa che devi fare. Te partono pure un sacco di soldi. Devi invitare a pranzo gente che manco conosci, quelli che cantano con il coro di mimata, cioè dodici ziezzi delle calabrese e pure Ercaciolla. Ercaciolla che pesa 180 kg e mi occupa tre posti. Ma che fai? Non invita Ercaciolla. Mi chiamo Valentina e credo nell'amore. Però la vita di coppia me la pensavo meglio. Cioè, lui mi vuole tanto bene. Però è sempre più geloso. Mi arriva un messaggio, mi prende il telefono e vuole sapere di chi è. Per carità, se è geloso vuol dire che ci tiene. E a me fa pure piacere. Però, che ne so, mi sembra tutto un po' troppo. Mo' quella si è messa in testa da lavorare. Ma che bisogno c'è? A lavorare ci penso io. Sta tutto il giorno fuori casa. Ma mica io mi so sposato una ballerina, eh? A me mi di fare la commessa mi piace. Al negozio con le ragazze ci ammazziamo dalle risate. Ieri ho perso tempo con una cliente grassa che non le stava niente. Ma era troppo simpatica. Poi non ho scoperto che era la sorella di Ercaciolla. E infatti pesava quanto Ercaciolla. Purtroppo alla fine, poi com'è e com'è non è, sono arrivata a casa alle nove. Oh, ma lo sai che sono le nove e io devo cenare? Lo sai che poi devo uscire? Oh, quando ha aperto la porta e ho dato un bel ceffone. Boom! Tretto in faccia. Te la devi far passare la voglia di fare spiritosa. Devi fare come dico io! Mi chiamo Valentina e credo nell'amore. Era nervoso, ma è il carattere suo. Magari me la so pure cercata. È solo colpa mia, sì. Che poi mi ha chiesto scusa, eh? Mi ha regalato un mazzo di rose e mi ha giurato che non lo rifà più. Certo che con quelle manone ogni volta mi fa vedere le stelle. Comunque, il lavoro mo' l'ho lasciato. Così lui non si dispiace. Oh, tu ancora forse non hai capito che sei mia. Sei mia! E devi fare quello che dico io! È meglio che te lo metti bene in testa, altrimenti non so come va a finire. Mio marito mi mette le mani addosso abitualmente. Se mi trucco troppo, un ceffone. Se mi vesto bene, un ceffone. Anche se lo faccio per lui. La mattina spero che non si sveglia storto. Altrimenti, se no, la sera so dolori. Non me l'ero immaginato così. Mi chiamo... Nemmeno me lo ricordo più come mi chiamo. Sta stronza! Un giorno è andata alle guardie e dice che gli è meno. Dice che le faccia addirittura violenza psicologica. I libidi e i bozzi se li hai fatti da sola. È lei che sta in torta. È lei che mi ha ingannato. O io pensavo di sposare una brava ragazza. Non mica una che ha i grilli in testa, eh. Non è colpa tua. Così mi hanno detto. Non è colpa tua. Mi hanno detto così. T'ha, sei cercata. Non è colpa mia. Quando torniamo a casa te lo faccio capire a calci. Non è colpa mia. Dove stai? Do cazzo stai? Dove stai? Io forse ho sbagliato a sognare Candy Candy e Julia Roberts. Ma non ho sbagliato quel giorno ad andarmene via. Amor! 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 Non è colpa mia. Non è colpa mia. Mi chiamo Valentina e credo nell'amore. Amor! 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 Grazie per la visione!